Harley Quinn e Ladybug si sposano! Guarda le avventure di queste due insolite spose sull'Ali e Lu! Anche Harley e Joker litigano a volte! Questa volta Joker ha fatto arrabbiare così tanto la sua ragazza che ha dovuto usare una mazza! Dopo essere scesa dall'auto, Harley scoppia in lacrime e fuori a piangere quando passa Chat Noir Signorina, ecco un fazzoletto! Stai tranquilla! Sei un vero supereroe! Non come gli altri ragazzi! Ci vediamo al matrimonio! Oh oh! Sembra che Harley si sia innamorata! Appena accennato al matrimonio! È ora di scegliere un abito da sposa! Crea un vestito elegante e minimalista! Cuci un velo di tulle con dei cuori! Raccogli lo strascico in questo modo! Crea una minigonna! Ritaglia molti adesivi! Semi di carte da gioco, mazze di carte, teschi e testi! Dipingi i bordi di metagonna di rosso e dipingi l'altra metà di blu! Dipingi i cuori sul tulle allo stesso modo! Anche le scarpe saranno di due colori diversi! Applica la colla Elmer e cospargila con glitter di diversi colori! Fai lo stesso con la seconda scarpa! Queste non sono le scarpe di cenerentola! Ma sono davvero comode! Decora lo spacco con gli strass! Trasforma un elastico per capelli in un girocollo con borchie! Dipingi le braccia di bianco e incollaci i polsini in rete! È un vestito fantastico! La stilista di Harley ha davvero buon gusto! Crea una borsa per Harley con una piccola bottiglia di gomma! Dipingi il pezzo di bianco, ma fai il collo di bottiglia nero! Avvolgi la borsa nel tessuto a rete! Copri la cucitura con una catenina! Inserisci un anellino nel collo di bottiglia! Sarà la sicura! Decoralo con un adesivo di esplosione! Avvolgi le piume colorate nel tulle! Legale con un nastro d'argento! Decora con fiori di raso e con un teschio al centro! Harley è andata dalla miglior fioraia della città! Ha un bouquet speciale! Wow! È proprio carino! Questo vecchio anello avrà una nuova vita! Coprilo con il tulle! Decora la parte superiore del velo con gli strass! Harley è la sposa più bella! Tulle fantasia! Una giarrettiera con una pistola! Un vestito vaporoso! Una borsa e uno splendido bouquet! I suoi stilisti hanno fatto un ottimo lavoro! Ladybug si sta rilassando con un bicchiere di limonata! Chi è? Cara Ladybug, mi vuoi sposare? Sì o no? Sì! Non ci posso credere! Facciamo un abito da sposa! Delinea la bambola su un pezzo di tessuto atletico e ritaglia il pezzo! Scalda i bordi! Unisci la parte posteriore e quella anteriore! Ora è molto più facile indossare questo vestito! Crea un telaio per gonna con il filo flessibile Aggiungi alcune barre di supporto verticali Il vestito è così pomposo! Cuci un pezzo di tulle in questo modo Crea uno strato superiore con nastre di tulle spesso L'abito è fantastico E abbiamo ricoperto il telaio con volante Lega un nastro di velluto intorno alla vita Decora il retro con un fiocco Decora la scollatura con una grossa pietra rossa Applica la colla elmare con spargi di glitter Ora il velo completa il look Ladybug è proprio affascinante! Incolla due coccinelle di legno insieme Aggiungi un anellino come maniglia Applica la colla elmare sulla superficie della borsa E cospargila di glitter Un braccialetto con pietre preziose Sarà benissimo con i suoi guanti rossi Ladybug è andata in un atelier per prendere il suo vestito È ora di provare il velo! La stilista si è occupata anche degli accessori Ha fatto una borsa a forma di coccinella È unica nel suo genere Ora ci serve solo un bouquet Infila del filo per gioielli in piccole rose Taglia le estremità dei gambi Fai una comoda maniglia C'è uno strass all'interno di ciascuna delle rose Brillano come gocce di rugiada Il negozio di fiori è stranamente vuoto oggi Così! Chat Noir ha tutto il tempo per scegliere il bouquet migliore La fioraia ha già preparato qualcosa di speciale Grazie! Questo è proprio quello che mi serviva Ora facciamo un arco nuziale Crea una struttura stabile con le cannucce d'argento Dopo aver fatto il grosso del lavoro Possiamo pensare alle decorazioni Aggiungi delle tende fatte di tulle rosso e blu Fissale con dei fiori sui lati Aggiungi delle nuvole di piume colorate all'arco Aggiungi una corona di rose bianche È proprio bello! Ecco il grande momento! Ladybug e Chat Noir stanno pronunciando le loro promesse Vi dichiaro marito e moglie Puoi baciare la sposa! Oh! Ve la faccio vedere io! Qualcuno deve calmarla Altrimenti gli ospiti non ne usciranno vivi Chat Noir la porta fuori Sarà un matrimonio da ricordare Prepara una torta nuziale con una scatola da pizza di cartone Incolla ogni strato uno per uno I lati e la parte superiore con un'apertura all'interno Unisci due strati per fare una torta Dipingi metà di bianco e l'altra metà di rosso Aggiungi punti neri della coccinella Ricopri l'altro lato con la glassa Aggiungi strass e molti glitter Decora gli strati con nastri e fiocchi scintillanti Metti il beccuccio su una tasca da pasticcere e fai le stelle Decorale con i cuori Metti due cigni in cima alla torta Ed ecco Joker Ha ideato un piano segreto per riavere Harley Si nasconderà dentro la torta È una sorpresa Non dirlo a nessuno Accendi le candeline intorno alla torta È ora di servirla Oggi è il matrimonio di Ladybug e Chat Noir Gli sposi stanno assaggiando la torta E io? Chat Noir, mi hai chiesto di venire al matrimonio Dovrei essere io la sposa Chi è questo insetto a poire? Oh, Harley, mi hai frainteso Ti ho invitato al matrimonio come mia ospite Anche metà della torta è decorato con i miei colori Come lo spieghi? All'improvviso Joker salta fuori dalla torta Harley deve rilassarti Non rovinare il loro matrimonio La torta è stata una mia idea Vuoi sposarmi? Wow, come cambiano le cose Meno male che gli invitati erano stati avvisati Batman e Spider-Man si congratulano con la nuova coppia Cosa dovremmo fare con tutti questi regali? Decora l'auto nuziale Taglia una cannuccia a pezzetti Infilaci del filo da ricamo colorato Aggiungi soffici pompon Perline E campanellini Facciamo rumore! Decora il baule con dei nastri di carta Lasciate che tutta Gotham sappia chi si è appena sposato Metti like al nostro video Iscriviti alla Lilu E fai clic sulla campanella Così non ti perderai nessuno dei nostri nuovi video Cosa un po' è stato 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 un po' è